vanno tutte due cose, quindi se vuoi raccontare un po' qualcosa, Sarà un po' di quello che hai fatto. mondiale che fa ricerca su faceva arrivare delle temperature a 550 gradi. Enorme. E come dicevo, solo che per vento per cerchio, tutti sporchi. Guarda, guarda, no, quindi guarda dove esce, adesso si vede, guarda, si vede un sacco. Bellissima. Ecco, questo qua indimostra la potenza del Sole. Adesso lì come minimo ci sono 800 gradi. Come minimo, quello lì se io lo lascio così diventerà rosso. Il brevetto non è imposto. Ma lei Ah, sì, però io c'è spazio sulla perché poi sono venuti su dalla scala perché si vede che c'era qualcuno che sapeva. Tirato giù la scala, sono venuti su, tanto è vero che con le telecamere, perché c'era già la telecamera, si è visto che erano incappucciati, hanno chiuso la scala e hanno messo in funzione quando vogliono entrare, perché la lampada già saltare la chiave, tirato via un blocco, contatti, quindi infatti dicevano oltretutto
80, adesso questa qua è nata nel 1986. Quindi vi lascio dire. E per lo scopo di dimostrare che se si vuole con l'energia solare si può riscaldare le case. Adesso questa casa è apposta. Si può sfruttare nel modo più assoluto che c'è di sotto, che si scalda al sole, sale, scalda l'acqua nella misana di sopra e alla sera sale l'acqua. Cioè sono esperimenti qui. Contro diciamo all'acqua vada a riscaldare il di dietro, di qua fa la parabola, scalda ancora di più. Cosa succede? Che chiaramente riscaldandosi l'acqua sale verso l'alto e va nella bottiglia di sopra. Quindi l'acqua calda che va nella bottiglia di sopra rimane calda anche quando non c'è più il sole, perché poi cosa succede? L'effetto contrario, questa qua si raffredda, rimane pesante, la bottiglia di sopra è stata coibentata e per coibentarla cosa ho preso? Ho messo di nuovo la stagnola, ho messo una calza, ho messo la stagnola di nuovo, sempre con il lucido verso l'interno, no? E quindi ho fatto più strati e la cosa è certa che se qua ci sono 40 gradi, all'indomani mattina questa qua è fredda e qua sopra ci sono 32, 33 gradi. Calato, sì, perché diciamo non è che abbia una grande coibentazione, però per i ragazzi che poi vanno a casa e poi mi chiamano e dicono che per loro è fantastico l'esperimento, perché poi con questa bottiglia qui io ci vuoto l'acqua qua dentro la bottiglia, l'acqua mi va dentro qui e poi esce fuori. Questa qua la pesca da sopra, sono cannucce, tutte cannucce, questa cannuccia qua va dentro e va su, arriva a questa altezza. Quando io ci butto dentro l'acqua fredda spinge su l'acqua calda, questa qua esce fuori dalla cannuccia e per i ragazzi tu devi vedere quando perché per 3 mesi l'abbiamo tirata su, l'abbiamo fatta e quindi è stato semplice, però poi una cosa del genere non è mai finita, perché poi cosa è successo? Che i primi a scoprirla, questa qua, sono stati i tedeschi. È stata la televisione tedesca che sono venuti a fare un servizio, no? Che era la prima casa che era completamente autonoma ed era stata fatta appunto qui a Segno. E quindi invece cosa che in Italia, come al solito, siamo gli le scuole che vengono praticamente tutte le scuole dalla Lombardia, dal Piemonte, da Torino, qualche l'una è venuta da Varazzo, qualche l'una da Albania. Sì, già finale noi, ad esempio, Non finché sapevate niente. finché non l'ho vista nel video l'altra sera non avevo sentito. Cioè, cosa che invece in Germania avevano fatto, cioè siamo stati bombardati noi poi dalle richieste. Tanto è vero che poi Ginevra, il CERN, è sempre interessato anche loro. E tu vuoi mangiare così? Cioè, voi sei lì a mangiare, voi vedete la televisione ritrovata, la vedi di qua. Mangi un po' tipo... Sì, puoi anche ruotare. Puoi ruotare. Ruotare su se stessa. Bellissimo, puoi vedere dal letto. Dal letto. E infatti noi la vedevamo dal letto. Dillo a Cesare. Di Cesare, di comprarsi. Io vorrei costruire ed è unica al mondo, non esistono altre che avete rifatto in copia No, su questo modello. Così, da quanto mi risulta, non ce n'è, no, ce n'è un architetto. Anche sulle finestre. Sì. Un motivo. Perché il motivo è semplice, perché la casa rotonda non dà mai nessuna parete contro il vento. Qua il vento, in qualunque direzione venga, non fa mai turbolenza, picchia e se ne va. Quindi, per quanto vento ci possa essere, tu in una casa normale, dove ci sono delle pareti normali, tu senti quando c'è una senti del rumore, Sì. senti.
Invece qua, quando c'è tanto vento, tanto che vedi anche piegarsi gli alberi, tu non muovi, non scuote, perché è aerodinamica, perché è rotonda e il vento ci scivola via, anche sotto, ci passa sotto, non trova impatto, non c'è nessun impatto. Magari tu metti una palla al vento. È brava. Passa. Rispetto a un foglio che sì. Il foglio punta contro si piega. Io per dire la casetta di là, Sì, per quando, legno, sì. quella di legno, quando c'è tanto vento, sei dentro, se io sono seduto alla parete mi sento muovere, mi spinge. Ma anche adesso che abito a Savona, dove sono in un condominio, quando c'è tanto vento, lo sento che picchia contro la parete. Sì, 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 sì. Certo, quando? Prima Perché prima girava. Perché girava su se stessa e poi anche per la questione del vento. Il vento si deve passare sotto. Qualunque tipo di alluvione, di acqua, invece deve passare sotto. Qua c'è stata l'alluvione. Sì, quindi almeno così non ne prendiamo delle... Quando c'è stata l'alluvione qua, che venerdì inizia il caos. Alto video! No, c'è il mio! Dai che divertente! Ma tu fai classe, magari c'è il
della si fa un supporto centrale. Allora adesso facciamo scendere la strada. Aspetta. Sulle latte, col fuoco. Prendiamo le latte, quelle dell'olio tagliate, ci mettiamo il fuoco, cioè facciamo il fuoco dentro con le pentole sopra. Con la griglia appoggiata così, però sopra il bidone col fuoco. E Già, se si potesse concentrare con la stagnola. Io lo posso no. Se arrivano sopra potete anche. Possiamo lasciarlo lì. Se ci Sì, toccano lì e rimbalzano. certo, è quello che Questa fila va in mezzo alla classe. Ed è un modo per salutare, ringraziare. Anch'io mal di gola, c'è anche l'urlo Di gruppo che lo facciamo. Io negli ibuprofene se vuoi. Ok. No, tranquillo. parati. Parati. Vai. Tiger! Tiger Fighter! Faraday! Wolfman! Regan! Icaro! Raiden Sky! Traducendo, voi cosa avete detto? Perché non Tigri sempre combattenti. Voi invece Volpi. pronte. Sì, fox parati. E non di Volate. volate. O vogliamo o volate. Carica per iniziare. Mezz'ora, d'ora, di urli ogni gruppo. Di solito è il momento che dura di più. Però è sempre, poi di solito c'erano anche i colori che... Sì, oggi non l'abbiamo portato perché eravamo in pullman e era scomodo. Ma io